Pare terminata finalmente l'odissea di Vincenzino Friziero, il disabile settantenne bloccato da 2 anni e mezzo in una casa Ater di Cavanella d'Adige, dove le porte delle stanze sono troppo strette per una carrozzina e l'ubicazione al secondo piano renderebbe necessario l'uso di un ascensore mai fatto funzionare per scelte economiche degli altri residenti. La famiglia, nel caso sollevato lo scorso febbraio, ha chiesto la possibilità di cambiare alloggio. Si sono interessati i servizi sociali del comune e martedì 7 novembre è arrivata l'ordinanza del dirigente Massimo Grego, che assegna a Friziero un appartamento di 70 metri quadri al primo piano delle case popolari in via Niccolò Zeno a Sottomarina, in seguito alla rinuncia del precedente assegnatario. Vincenzino Friziero era il primo nella lista degli aventi diritto. Quindi, ottenuto il suo consenso lo scorso 24 ottobre, si può ora verificare l'agognato trasloco. All'Ater torna ora la residenza di Via del Bosco a Cavanella, occupata in questi anni dalla famiglia Friziero, che ora dovrà inserirsi nel nuovo alloggio entro il 7 dicembre prossimo, a fronte di un canone di locazione da determinare. Una giovane di 25 anni è uscita di strada con la sua auto stamane attorno alle 7:30 nei pressi della rotatoria di Valdario in direzione uscita dalla città. Il mezzo si è capovolto per 2 o 3 volte ed è praticamente distrutto. La donna è rimasta incolume, immediatamente stabilizzata dai sanitari del 118 e portata all'ospedale per precauzione. Sono intervenuti anche i vigili del fuoco e il soccorso stradale, un volo che poteva costare molto caro. Non più solo la spiaggia e il centro storico, ora gli operatori turistici di Chioggia e Sottomarina puntano anche sulla natura circostante, dalle valli da pesca al bosco nordio. È l'esito di un corso di formazione che ha coinvolto una ventina fra giovani albergatori e gestori di campeggi, grazie a un progetto finanziato dal Fondo Sociale Europeo sotto l'egida dell'ente bilaterale Veneto Friuli Venezia Giulia, coordinato dal Consorzio di Promozione Lidi di Chioggia e affidato alle guide della cooperativa naturalistica ILA. Si tratta di un'evoluzione dei corsi formativi, ha detto Beniamino Boscolo dell'ente bilaterale, dalla promozione del turismo allo sviluppo del turismo, mentre il presidente di ILA, Davide Scarpa, ha connotato dal punto di vista emozionale l'esperienza vissuta dagli operatori, per una settimana, turisti essi stessi nel proprio territorio. Dal canto suo, Giuliano Boscolo del Consorzio Lidi di Chioggia ha evidenziato il rapporto sempre più stretto tra la Laguna Sud e il Delta del Po, anticipando che nei primi mesi dell'anno nuovo il consorzio incontrerà gli esperti dell'OGD di New York per apprendere nuove pratiche emozionali. Sempre prossimamente saranno approntati ulteriori momenti formativi per il personale delle strutture ricettive, dedicati alle lingue e ad altri asset necessari al settore. Anche l'ultima chiatta che apparteneva ad Allibo Adriatica e che sostava pericolosamente in adiacenza al ponte delle Tresse è stata infine rimossa dopo essersi disincagliata col maltempo degli ultimi giorni, a rischio di cozzare contro il ponte translagunare. La decisione è stata presa dal Provveditorato alle Opere Pubbliche, ex magistrato alle Acque, con caratteri di estrema urgenza, per ragioni di incolumità, dal momento che l'eventuale urto del Burcio alla deriva non avrebbe lesionato solo i cavi della fibra ottica, ma anche i vivai dell'acquacoltura poco distanti. Il lavoro è stato affidato alla Coedmar 2, azienda di dragaggio portuale accreditata per questo genere di operazioni. La chiatta sta per essere riposizionata a nord-ovest dell'isola Morin, accanto alla Romano P e alle altre strutture La scorsa notte in località Cona i carabinieri della compagnia di Chioggia, coadiuvati dalla stazione di Cavarzere, hanno multato per 2.000 euro un 49enne chioggiotto, in quanto stava trasportando 150 kg di vongole veraci prive di documenti che ne attestassero la provenienza. L'uomo è stato fermato in seguito a un controllo. Nell'ambito dello stesso servizio, gli agenti hanno sequestrato ulteriori 50 kg di vongole senza documenti, rinvenute a bordo di un peschereccio, il che ha valso una sanzione amministrativa al proprietario per 1.500 euro. Le vongole, dal valore di mercato di 1.300 euro, sono state rigettate in mare in quanto ancora vive.
Inizia stasera la stagione teatrale di Acque Altre con la messa in scena delle Sorelle Materassi, spettacolo tratto dal testo di Aldo Palazzeschi. La pièce, organizzata da Arte Ven, è in programma sul palco del Don Bosco dalle ore 21 e vede protagoniste Emiliana Vukotic, Lucia Poli e Marilu Prati per la regia di Geppi Glaieses. Ambientato nei primi anni del XX secolo in un sobborgo di Firenze, narra la vicenda di 4 donne che vivono una vita tranquilla e isolata. 3 di esse sono sorelle. Le prime 2 sono nubili, la terza è stata accolta da loro essendo stata respinta dal marito. La quarta è la fedele domestica. Tutto sembra scorrere su tranquilli binari quando nella casa giunge Remo, il giovane figlio di una quarta sorella morta ad Ancona. Bello, pieno di vita, spiritoso, il giovane attira subito le attenzioni e le cure delle zie e approfitta della situazione ottenendo immediata soddisfazione a tutti i suoi desideri e a tutti i suoi capricci. Il sereno benessere della vita familiare comincia a incrinarsi. Gli ultimi biglietti per lo show sono disponibili alla cassa del Teatro Don Bosco un'ora prima dell'evento. Buongiorno e bentrovati a Movimento Meteo in questo giovedì di mercato, un giovedì che si apre, come avevo annunciato ieri, con una discreta variabilità, dove ci sono stati dei piovaschi di nottetempo che hanno causato molta variabilità. La situazione dovrebbe rimanere tale almeno fino alla prima parte della giornata, non dovrebbe piovere naturalmente come vi ho detto ieri, ma sostanzialmente il tempo lentamente va migliorando almeno fino a domenica mattina, grazie a un livellamento generale della pressione che tende a dare un po' di stabilità. Stabilità che verrà messa in discussione poi da domenica con l'arrivo di una prima ondata di aria fredda, come vi ho già detto, dal nord Europa, che catalizzerà una buona dose di vento di tramontana e poi di boria molto fresca. Si tratterà naturalmente della prima ondata di aria fredda artica che scende attraverso la porta della Bora. Naturalmente non è che nevicherà in pianura o quant'altro, semplicemente le temperature cominceranno a scendere come è giusto che sia nella seconda decade di novembre. Per ciò che concerne oggi, come vi ho detto, questo blando nocciolo di aria fredda che è entrato dalla porta del Rodano e quindi è entrata nel nord-ovest, ha dato i maggiori effetti, lentamente sta scivolando verso il sud, portando ancora dei piovaschi tra Emilia Romagna, la Toscana e quant'altro, ma non dovrebbe toccarci in maniera particolare, anzi nel pomeriggio qualche schiarita sarà sicuramente dovuta. Le temperature minime si stanno attestando su valori nettamente in media e il pomeriggio si alzeranno come ieri tra i 13 e i 14 gradi, nulla di più. Dunque, come vi ho già detto, una leggera stabilità che andrà confermata nei prossimi giorni per poi avere un cambiamento un pochino più netto da domenica pomeriggio. Non mi resta altro che augurarvi una buona giornata, ci sentiamo domani. Ciao!